Buongiorno a tutti, eccoci qua ad Ecomondo come tutti gli anni con il nostro appuntamento di Arera. Se un domani ho una verifica o devo giustificare una certa applicazione di un driver, quindi in realtà di un criterio di ripartizione, devo poter riuscire a risalire a tutta la catena delle informazioni e dei dati che mi hanno prodotto quel driver. Esattamente, l'obbligo di comunicazione, di compilazione e comunicazione dei gas è dal 2028. Si deve dimostrare che la proposta che mi hai fatto ha un equilibrio economico-finanziario.